Nicola, o figlio del bommolaro, è un picciottietto che non riuscendo a trovare lavoro si rapiona a potere che l'essimenza. Infatti tutto conoscevano come Nicola lo semenzaro. Il negozio che si aveva aperto si chiamava Coppetietto, ma non tutto conoscevano, perché era ammucciato. Allora per farsi pubblicità ha deciso di mettersi con l'insegna all'angolo della via Petrè, ma a un certo punto si trovò un turco che veniva a sacale a metà prezzo. Una parere cosa male che quando ti trovi davanti alla concorrenza e ti si avvicina una picciottiada, tu ti metti a fare lo spendere per abboidare. Certe volte mi è capitato pure a me di scippare l'insegnere il panificio per gli abboidare. Siccome si sentiva troppo gaggio, alla vista della picciottietta della taverna, cominciò a fare sfidare un tabellone nell'aria come un'ancetta. Sferrando, il tabellone ci sciddò con le mani e ci figliò tutto lato del quadro. Quando diciamo noi altri in gergo tecnico la pubblicità da zannocere vedo, può capitare che tu non capi il tabellone all'altezza di i bacali, si tagliò il letto del quadro e si morì subito.